Buongiorno a tutti e a ringraziarvi di essere qui. Accudiamo oggi Pietro Santumenozzi in un quadro sempre di prospettiva di santologia che aspettiamo con assai impazienza. L'antologia di letteratura corsa. Oggi abbiamo da trattare di poesia di modo generale e poesia di espressione corsa in particolare. Dunque, a ringraziarti per il suo sforzo che tu fai tu per anticipare un po' ciò che si potrà leggere appena più tardi per su sposto qui, questa conferenza, e hai la parola subito subito. A ringraziarvi di essere venuti, a ringraziare al Centro Culturale Universitario per il suo invito sempre, all'anonimato, a ringraziare Diago di noi per averci mandato di partecipare a queste stonde qui. Allora, quando ho scritto prima il soggetto di stonda e ho messo solo la poesia, mi sono detto, ma di subito subito in questo campo qui, dunque... Ho scelto i stritici appenuccia gioco Uliai, dunque sarà poesia e espressione corsa, poi se ne parleremo dal traudori a penuccia. E poi c'è una costo particolare per trattare di poesia e mi pare che se due parole qui poi hanno permette di avvicinarla. Due parole che sono forse appena metafore di ciò che in tutti i casi di produzione poetica odinca e forse chi d'altronde ha bisogno di una metafora per parlare per di poesia. Allora, da ritrattare la produzione poetica di ultimi geni sono spontanee queste due parole qui. Dunque, uvilu e a rompitura. Allora, appicciate di questa maniera insegnano un riguso di un solido confronto tra una poesia detta tradizionale e un'altra moderna. Un riguso inudi e bustore stichide, e a forse di presentare a penuccia due barrecchi mi pare una penuccia come a penuccia perantori e che danno di a poesia una viura che gli è penuccia grancada quantunque. Dunque, il primo barè, posto che a poesia di espressione corsa non si può mica spiccare, posto che è nata dall'oralità, dunque non si può mica spiccare e da rispettare la specificità, dunque quelli che vogliono scrivere poesia in lingua corsa saranno costretti a usare le forme canoniche di poesia orale, di rime, di usare un stile che sia più narrativo e preferisce una visione concreta di un mondo da educare un pubblico largo, dunque si metteria davanti tutto ciò che è roba di lia, di una pretensione, tra virgolette, metafisica, di poesia. E noi tanto ci possiamo mandare se esiste una sputichezza poetica che specieria un'identità. Ecco. E è vero che ha scritto la poetica in tutti i casi, in Corsica, ma in un altro. Come dici? È stata riata e anche appena contaminata da Amadina, da la rappresentazione che noi ci facciamo in lingua. Invece di pensare che la buia aiuta solo da arnese e creazione. Dall'altra banda, ha volontà di innalzare un modernismo da dogma davanti a un obiettivo assoluto di scrittura odinca, pare anche un inciampo molto più che la nozione di modernità in letteratura bene relativa. Dipende dalla maniera che ogni autore ti concepisce ciò che lui chiama verso moderno, trattandosi di forma quanto di fondo, e dipende di noi di criteri lettori che qualificano un testo da moderno o mica. Ecco. Per esempio, una piccola poesia, non so mica se può avere. Dunque si sospende ad una le lampade e la vista, attraverso la finestra, entra la pallida luna, luminare e spavecchio, morto quadrato nello specchio. Ecco, dunque se noi facciamo tutto ciò che è contestuale in giro a suo poema qui, sarà moderno o mica. Ecco. In tutti i casi, secondo i nostri criteri, che facciano la modernità in letteratura. Di un poema che è stato scritto nel 1939, questo qui. Dunque di Domenico Cantone, Serafino, Bersini. Ecco. Dunque per mostrare di noi che il modernismo in poesia può essere relativo e non si tratta mica solo né di un cambiamento di forma né di
una tematica che non sia mai stata utilizzata. Ecco. Invece, per questa guida ho messo questa congiunzione e coordinazione tra filo e rompitura, perché ci permette di stabilire un spazio di contatto, ecco, mettendo un risalto a coesistenza di due scritture che spampaneggiano e a cae alle volte che le intreccino. Benedì che autori si giovano di tematiche usate già, da vigliare con un altro sguardo, o da dubrar forme esciute da tradizione e a tempo utilizzare forme di più moderne, penso alla poesia diffusina forse, che a principio era assai moderno, se non abbiamo come riverenza siete di appelle, e poi più tempo è passato, più la sua poesia si è arrimbata a forme di più tradizionali. Ecco. Donc c'è innovando qualcosa di nuovo e in forma forse qualcosa che ferma di l'oralità. Ecco. Dunque si può fare tanto una lei con un aspetto che forse è stato appena trascurato in giro a poesia e a letteratura forse corsa in generale, la questione di l'influenza, quelle uscente e l'altra che si percepisce quando si legge, dunque corrispondenze che un lettore può stabilisce con altre opere, altri autori, eccetera, eccetera. Dunque ogni scrittore, e qui forse ce la fa ce la precisa appena una parola, qualche sia che ha un progetto di scrittura riflettuto, perché penso che quelli che si chiamano scrittori o che si vogliono chiamare scrittori, appunto, devono avere questo progetto qui. Ecco. Ogni scrittore dunque sa che le sue letture hanno un peso nella sua scrittura e che lui tocca determinarsi secondo queste e secondo lui ciò che lui pensa a riga di nuovo, essendo attente quantunque a far spuntare un verso proprio così aniato a mesa ai tratti di buidi che la busto d'olitie. Via, e se in un certo modo cuscente la storia e la poesia dove si vuole inserisce. E forse che ciò che ci manca in noi è un discorso che noi chiameremo metapoetico. Donc on si tratta non solo gli articoli di lavori universitari che trattano di produzione poetica in uso insieme o con un'andatura monografica, dunque che ci insegnano e via da capisce l'evoluzione, permanenze e i correnti della scrittura poetica, lampendo un sguardo critico all'opera, ma in noi ciò che li neigano i poeti e gli stessi, della sua poesia. Da pratiche sicura, più che da teoriche. Benedì aveva un sguardo riflessivo a non la sua scrittura stessa e si potrebbe utilizzare un'espressione che mi è piaciuta di un poeta francese che dice una scrittura che riflette a non se stessa, dunque, e che interroga in noi i suoi arnesi, i suoi mesi di scrittura, come concepisce la sua poesia. E penso che fra tutti i poeti contemporanei, in tutti i casi per ciò che tocca a Francia, forse ce ne due che lavorano assai nella sua poesia e a poesia in generale. Uno è morto poco fa di Bonnefoy e l'altro di Jean-Michel Maupois. Ecco. Dunque, per buttare un nostro soggetto, a minta scrittura poetica da poi gli anni 70 o manco, pur se non peremo notiata al di là di suo dato cronologico, e sono scelte e via che la pratichedia è una scommessa vera, posto che è stata assai divisiosa a produzione. Dunque ci sarebbero quantunque due drampali da schisa. Da una banda vuole accogliere ogni gitura in un insieme rendendolo omogeneo, negando l'originalità di ogni progetto, e dall'altra banda prova di rendere conto di ogni individualità poetica quando chi si sa, e molta scrittura da un'esperienza intima e da un progetto estetico riflettuto e come cerca mettere in onda.
Dunque, negli anni 70, la rivista Rigiro si può osservare prima una doppia rompitura, per ciò che tocca a forma, con una poesia affrancata da un quadro, dunque la dopo di diversi sciolti, e a un fondo con rinnovo in una maniera di trattare certe tematiche. Dunque, se prima si può scolina di non dell'opera di poeti che non hanno mica collaborato di maniera regolare a Rigiro, come penso a Giacomo Iancarelli. Se ricerche bene prolungate oggi da autori che hanno principiato a scrivere a questo momento qui. Ed è interessante d'altronde di vedere la sua evoluzione, la sua maniera di accostare la scrittura poetica dai 70 fino a oggi. Eppure, in uno stesso tempo, ferma viva una scrittura, e anche una rivista Rigiro, una scrittura liata di più a forme tradizionali che ciotano sempre in ruralità e con contenuti e fiori che rimandano a suo fondo. Dunque, se li variano a principio accompagnare rivendicazioni di riacquisto, certi testi, i poeti fanno-si portavoce un collettivo, se possono osservare un cambiamento che sono spontaneo, voce individuale, seguendo via di creazione proprio. Dunque, se lo si vede l'ultima pubblicazione, si può accorgere che a maniera che concepisce la raccolta poetica è cambiata in un. Per un'ipotesi non si tratta più, scusate, da accogliere poesie spergugliate scritte in maniera occasionale, a raccolta è vista invece come un insieme coerente che corrisponde a un progetto particolare di poeta puntellato da una tematica pura se non c'è un'unità di forma. Ecco, dunque penso a Migratori e Badimi Spezzati di Alano Imeu, penso alle poesie Urtalina di Sonia Moretti, all'insieme delle raccolte di Stefano Cesari, agli ultimi libri di Patrizia Cattagega e anche a Passe Bene di Giacomo Mudier. Allora, so affacca di soggetti altri in una poesia, arrivati a due larghe abbastanza secondo Giacomo Vusina, io ne metterò di un'altra, dunque a primura per un logo, percepito e costruito dai sensi, e espressione di Leo, chiamata una poetica identitaria, con tutta la diversità e l'ambiguità che la rega sa parola. Se ognuno può fare da puntello per un'opera, si confondono spesso, permettendo un accosto alle tematiche che li sono liate e un di noi. In che modo Leo si iscrive in un luogo, come un luogo partecipa alla formazione di Leo e c'entrano dando a memoria e al ricordo. E si scollinea in noi un'attenzione particolare al fatto e al gesto quotidiani che la scrittura si impose sedia da abbentare carica poetica a scosa con l'interesse per la stonda presente di che un rapporto al tempo o quella che si cerca di ritrovare allontanandosi dall'eccesso lirisimo pur se non potremmo buttare nella questione del lirisimo e scartando un discorso militante. Dunque, per ciò che tocca all'espressione di Leo, senza voler stabilisce genealogie, mi pare che un pochi indizi si potrebbero ritrovare nella poesia di Anton Francesco Filippini, con un verso malinconico assai, indienato forse dalla sua situazione d'esiliato. Quando che nello stesso tempo, dunque, o traduce guerre o periodo di mantenimento, era più impersonale a poesia, trattando di spesso di natura, di agorsica, di l'amore, ad un punto di vista generale, forse fine di ipotesi a lettura, c'entrava poco l'intimo o un'esperienza intima in queste poesie qui. Dunque se può le dite su piccolo basso di una poesia forse appena sconosciuta di Filippini che tratta da una raccolta che si chiama Belle Calende mi pare e che si chiama Secondo Ioanni. Ecco, c'è di nuovo qualcosina di melodia di versi qui, Dunque oggi si sente che Leo di Obueda è ingaggiato di più in una scrittura, che il mondo è passato allo staccio della sua percezione e della sua esperienza e proprio il primore l'interrogazione di lui non a Leo. Ben a dire, pensa che forse l'identità può essere anche la frola. In quanto a un rapporto a un luogo, pare che lo sia assai complesso, che spesso non si tratta né di celebrare né di descrivere lo ha fatto, questo luogo. Dunque,
forse una piccola arete, ci aveva 3 piccole arete a Nanta, forse un'epoca raccolte, dunque in i paesi ossessionali, dunque di Patrizia Catagiga, si legge un rapporto un chiedo a un luogo, ma sono letture personali queste dunque. Dunque è un luogo che è unico e molteplice a tempo, e in questi paesi ci stanno i significati tutti di questa parola, e anche quelli soniati, e spunta umana di ciò che fa il paese. Dunque immaginato in un spazio giallo, investito da un tempo, quello vissuto e impastato da esperienze belle, ma vrole. Territorio a memoria e che si dà lì ad un esse. Il paese, in sua bulissemia, dunque, permette la bozza una cartografia di divisi tenuti gari. Pare quantunque che sul luogo un possa essere vigliato in modo retto, un'impossibilità, una volontà di un inchiustralo mica, dunque da conoscerlo bisogneria seguire i suoi orli, chiappando la binte da avvicinarlo, in un passo bene continuo, dai confini all'infuori a voltare in se stesso. E che forse anche a scompartire in sezione di sua raccolta specchia come un percorso che lo deve seguire il lettore. Dunque sarà sa ricerca di un luogo forse un'erenza per dire ciò che lui chiamava Bonnefoy l'arrière-pays, dove si confondono l'invisibile e lo proche. Ecco. In due stesso vilo poeriamo amintà a Gurtalina, di Sonia Moretti, che la cerca ricostruisce attraverso la istanza illani, provando idee nella niscentria e zidelina, con la coscienza di scarto, a tempo malinconica e ironica. Pare che non si lasci impossessare dai ricordi, ma piuttosto cerca prugarli a farli spuntare per via gli sensi. I boemi sostonde di ape prima che le durgiuli se ne dorna, sapendo che le si inonderanno quantunque. E sa scrittura, forse più che a ricerca di parola giusta, si avvicina a ciò che lui chiama Molpois le toucher juste. Ecco. E infine, che ci vuole radio, infine un rapporto a un tempo, e che forse un buio degli astonde di forse di agumudier, mi pare che sa maniera di percepire un tempo qui, dunque un tempo incrinato da momenti di vita che facciano un spicco e che aggrandano un sentimo vero, una realtà più profonda, ça somiglia a ciò che lui chiama Bachelard l'intuition de l'instant. Ecco. E sa stonda qui innalzata e spogliata da tutte le fisiche e che stantareggia mentre un attimo o tempo, penso che lì un tempo che sente a Diago Mudier. Ecco. Bon, dopo, ma quella è un'interpretazione di no, penso che in sa stonda qui c'è intrecciata o puntellata, non so mica troppo come si può dire, lì ha già di uso finimento. Finimento forse che lo giuro intende la parola mica come qualcosa di compio, ma ciò che la parola francese è finitude, ecco, con lì già di perdita, nella stonda che è descritta, ecco. E lì a volta non ha un logo. E dunque quindi è proprio un'esperienza di lettore. Mi pare che c'è come un discorso che può essere di più girato per dire a banda di tradizionale, o paesaggio. E a tempo mi pare che, e che forse, bon, io ho messo a Jacoté, ma si avvicina in una buona foi, mi pare che si avvicina a ricerca di a parola spugliandola da tutto ciò che può essere viure che si sono accadamansate a nanta sa parola qui. Ecco. A sbuonorate basterà, mi pare prima che le so, infine, che le si bottesse una corrispondenza tra se e poesie qui, e poi dicono qualcosa di maniera semplice, toccando a tempo universale, di sicuro, ma toccando a ciò che fa forse l'essenza della poesia. E leggendo a Jacoté, in tutti i casi si può rivelare qui, mi pare di droit, forse, allora, che è una poesia, ma ha un verso quantunque teorico, a penuccia, in tutti i casi per la sua poesia stessa, mi pare che
permette di capire di noi ciò che gli va a tempo usina e tieri si poemi qui. Ecco. Dunque, so assai rimarche che ho fatto, volia piuttosto scambiare penuccia con voi, non ta poesia, eccetera, eccetera, non ta ciò che si pensa forse di poesia oggi, perché chi ci sono temi di vari assai, per esempio, perché chi non si può mica a paragonare l'evoluzione della poesia corsa con quella araba, chi ha poco preso gli stessi problemi, dunque una generazione con una poesia di più politica, chi si pone un mondo di sua evoluzione, come va tra le forme classiche e forme più moderne, eccetera, eccetera. C'è di nuovo tutto ciò che tratta di un rinnovo, di un lirismo, che certi dunque chiamano un lirismo critico o un lirismo nuovo, che più che lo sfogo di un intimo, di la creazione di uno spazio di contatto tra l'eo e l'altro. Ecco. Donc mi pare che tutti questi affari qui pueriano permette di ritrattare ciò che si va oggi in poesia corsa. Allora, avremmo anche potuto parlare di Stefano Cesari, cosa l'ultima raccolta, che mi pare c'è qualcosa da dire a Nanta un ricordo, a Nanta lei tra pittura e Berghi si è fatta poco poco, è una poesia corsa, l'arte in generale e la poesia, e un discorso poetico a Nanta l'arte, infine l'arte di pittura, e poi a corrispondenza con un tempo. Ecco, bene, di questo personaggio qui di passato, cosa ci dice di nostro presente e come ci permette di noi di pensare alla società anziana e le sue corrispondenze con quella odinca. Ecco. Dunque, per questa tematica qui di poesia, più che per battere la pesca la settimana scorsa, forse come per far sbucciare un discorso, forse che aspettava in un penuccia baratto. Ecco. Beh, giusto appunto siamo andati su un modello che mi pare spicchia di modo assai pertinente ciò che può ricoprire la poesia. Bon, dopo penso che quando tu dici l'eo, il luogo e il tempo, ogni paradigma si potrebbe sbuginare sempre in una struttura che ti hai dato tra o vilo e a rompitura o tradizionale e o moderno. Per esempio, se vedo un luogo con l'accosto assai moderno di paesi ossessionali o poesia di Curtalina, chi poesia di Curtalina eh, torna a visitare un ricordo senza scriversi di un mantenimento. C'è un altro scopo, come tu l'hai detto, è più un ricordo che sbocca in una poesia più che all'inverso, se ha capito bene. E a tempo a primo parologo si trova di modo abbastanza, come dire, un somica si usi tanta avant Paolo Cudino, ma forse confondo canto e poesia qui. Penso a su genere che sbocca di allora di zoologhi, ma di modo assai paesaggisto e mica come qui è paese ossessionale a tempo di un luogo stralogo, perché sono i paesi ossessionali di Badrizia che costituiscono appena un percorso in un mondo usano e che non tocca mica solo a Corsica, allora che a Curtalina è giusto una Curtalina, giusto appunto un micrologo che arrega, che fa sbuccare una poesia divisiosa almeno. Mi pare che ma mi domando se è più un canto a poesia oggi appena la bagino tra i due quando l'Alta Strada o Paesoli d'Orezza, tutta una poesia tradizionale che viene a fare all'oda di un luogo, ma di modo assai più tradizionale. Dunque, non da che non studiamo qui, possiamo trovare sa spartire che tu fai tu in dei generi.
ecco dunque una prima reazione per rapporto a che il tempo, il rapporto al tempo mi pare di no che è una permanenza in della poesia e che u- a modelizzazione l'abbiamo da trovare a partire di generi, di angoli che ci sono, ma c'è una massa a fare da lì, non t'accordi di noi. Giusto un primo lampo così, oh yeah? Come prima reazione, ma veramente senza manco riflettere, solo per giocare appena io e tu ci proponi, io dicerebbe due cose. Una, la poesia è un rapporto tra poesia e canto che è stato aumentato e scartato da all'anno e meglio per metodologia, ma la difficoltà è che noi non potremo mica, mi si pare, d'altronde né sono poeta, né sono una persona che scrive poesia, può scartare o canta la musica, ma tanto più un corso d'ogni in particolare. È complicatissimo, perché chi mi si pare, la nostra generazione e nostra generazione, diciamo, sono giunte spesso alla letteratura con la recchia, vale a dire una musica che è quella di lingua corsa in particolare, e poi dopo sa lingua corsa cantata. È difficilissimo a spiccarsi di questo. Quello è un primo punto. E poi dopo l'altra cosa che volevo dire, ragionando a partesi da sa configurazione triplice che tu ci proponi, è che tutto è problematico così. Leo è problematico, un luogo è problematico e un tempo di no. Come lei sicuramente per ogni persona chiappa a ogni momento di storia che sfila, ma si può vedere anche la complessità delle cose, perché un luogo si vende se Leo e non ha un luogo che lo rama, o se lei fuori di suo luogo, se lei è un esiliato di Trento o esiliato di fuori. Ci sono gli esiliati che sono qui e che vorrebbero essere fuori. Voglio dire, gente di questo paese qui, di famiglia, d'origine di questo paese, e che sognano fuori. E un po' mica essere lo stesso luogo che quello di gente che hanno cambiato un luogo per necessità, diciamo, di viaggio, di professione, di stentazione, o persone che voltano dopo una zitellina e una gioventù fatta in altro, sono luoghi differenti. E anche il tempo è differente. E il tempo non mica ha un effetto talmente nella concezione di un luogo. C'è che da pensare, mettiamo per un isolano come noi, l'isola non è più la stessa quando guardo a Mozzidellina, l'isola non è più la stessa che quella d'oggi. Ha un momento del Mediterraneo, un momento di un'epoca di progetti, di sconfine, non è più lo stesso. E ecco, scopriamo a tutti questi punti, scopriamo un problema, o una problematica, una complessità. E dunque, io ci vedo in te un istinto poetico, soprattutto, so a consento queste tre categorie, vedo una volontà o un istinto per scuzzolare la complessità e un momento di un poema per dominarla e sicuramente per semplificarla, ma come la semplificazione non è mica semplice,
che si basa? Si unisce a digitura poetica. Perché la digitura poetica in corte parole, a condizione e con una, diciamo, focalizzazione a parola, dà a un linguaggio un altro senso che è quello che lo ha tutti i giorni. Perché un linguaggio di tutti i giorni corrisponde a un'azione, a una cosa, perché è un linguaggio che si indirizza a quel che sia e che vuole compiere un'azione, realizzare un'azione, che la sia detta o che la sia per provocare, diciamo, una reazione a quello che sente. Ma in poemi che tu ci hai proposto, qui in illustrazione, quale sono il ricevitore? Quale sono? Ha un'identità, è difficile. C'è un tu, ma su tu è sicuramente generale quanto lo prova essere quello che dice io. E dunque la complessità è dappertutto e penso che è per questo che si faccia ricorso a un linguaggio poetico. E quando si, come lo diceva, scusate, Valéry, come lo diceva Valéry, che un linguaggio poetico non è mica come un linguaggio ordinario. Un linguaggio ordinario trasforma le parole in azione possibile, invece un linguaggio poetico è musica soprattutto. E dunque ciò che noi vediamo per l'evocazione di un paesaggio, ed è per questo che a rimarca fatta prima mi pare giustissima, di che è un paesaggio, ma un paesaggio che non è mica, non si può mica toccare. Proprio quando parlo da poeta di una visione che ho sotto gli occhi, ho fatto di dirla in poesia, la trasforma, perché aggancia da un reale, mi si pare. E in più c'è questa poesia che viene dalla musica, che è quella differente, di musica orchestrata e strumentalizzata, che non è mica la musica, la musicalità delle parole di un poema. E mi pare complesso assai e mi pare che a un momento dato quello che spiega si deve confondere con la stonda di Udì e un po' mica andare assai più in là, poco se lo vuole il corpo di provare a stuzzicare di più. Questo per dire tutto l'affascinamento che la può avere, per me in particolare, ma forse anche per gli altri, a poesia. E è per questo che la attira e che per me è proprio complementaria di prosa, che non è mica la stessa. Poi quando è prosa poetica non è più la stessa. Marina. Volevo fare forse una rimarca di stesso i luoghi e i paesaggi. Abbiamo detto che questi luoghi qui non erano più reali e effettivi, ma immaginari e mi ha fatto pensare, per esempio, in dei poesie di Giacomo Fusina, paesaggi, che il paesaggio non è manco più reali, ma già, c'è quasi una personificazione, posto che ogni parte del corpo è associata a un paesaggio e qui c'è una personificazione e faccio di noi pensare a questa moda di blason di descrivere i parti del corpo. E qui a Facadino spesso in De Patrizia di personificare i luoghi e di mettere appena un'incertezza in queste descrizioni qui. Pedrosa? Io
quando parlavamo non sull'altra strada, è vero che ci sono parecchie tendenze da parlare di un luogo. C'è un luogo situato, e come situato, e quell'altra strada di tutta una... D'altronde tutte le canzoni o tutte le poesie che sono fatte non da un paese, non da un rigione, c'è un lavoro da molto di bulimia. E forse per certe sono di qualità altissima, ma certe si vede troppo questa ricerca qui, forse di Abarola con su Zabiu, eccetera, eccetera. Ma c'è di nuovo un luogo da... come? Un luogo da IEA. Mica come si definisce un luogo, perché chi... fino a pare me la poesia un po' mica definisce qualcosa, ma come si percepisce a tempo ciò che ci gira e come si stabilisce il suo rapporto appena reciproco tra un luogo e se stesso un luogo. Ecco. E se due tendenze qui sono liate a su filo questa rompitura, su filo il fondo di più tradizionale che è per un luogo veramente situato, pur so io se li ci sono fiori che sono magnifiche, e è vero che dall'altra banda c'è quasi un luogo astratto, ma che può apparire astratto quando si legge, ma che per quello che scrive non è mai astratto, sui sa umanda qui spesso concreta e nasce in un luogo preciso e poi diventa dopo concreta dopo la lettura, perché chi il lettore come c'è un riombo, una sua esperienza propria e dunque ci mette di nuovo tutto ciò che l'ha in capo, nell'intimo e beh, un luogo che è proprio un tema che struttura la produzione poetica oggi, ma che struttura in corsica come altro, ecco, non è mica, non c'è mica singolarità, è proprio corsa e è vero che ciò che seria interessante quando si studia la poesia isolana, da adesso si accosta appena paragonativo, ecco, ciò che si fa già stro. E è per questo che mi interessa la questione delle influenze, ecco. Perché chi fa viene se ne parla poco qui, di ciò come ha letto, di ciò che, non so, ciò che la chiappa in un autore e che lui si ne vuole usare, e infine... puro, e quindi da Ruiz che dice se lo deve essere cosciente che trameso a su testo palinsesto, che è qui, infatti non si scrive mai a parte sia in onda. Ciò le ha smattiato appena per provare a mettere in risalto, per non uso un verso proprio, ecco, cosa di arrivato di nuovo a un discorso poetico scrivendo, ecco. Conoscendo sempre i limiti, mica solo io luogo, ma di Abroa che tu dici, perché senza pessimismo alcuno si può quantunque affermare, o manco io l'accerto, che voglio trapassare i limiti di un luogo, ma non la posso fare. E dunque ho solo questa possibilità durante un tempo corto di un poema. Ed è per questo che mi si pare che le forme sono evoluite da una forma, diciamo, bella assestata a una forma stronchizzolata, a una forma che prova a schizare, diciamo, a monotonia di uno sguardo o a monotonia dell'abitudine per creare una specie di da granco che ci faccia passare da un registro a un altro registro. Quello che diceva prima, da un registro, diciamo, dell'ordinario, dell'usuale, a un registro di un affascinamento e una sorpresa
e ciò che mi si pare. A certi momenti Ubueda cerca, al di là di ciò che lui vuole dire, c'è qualcosa che gli si impone all'ispirazione, e su qualcosa può essere una parola, un suono di una parola, forse in maniera appena spiccata dà un significato reale di una parola, ed è così che nasce o si percepisce un'incertezza, una specie di basse bene, di incertezza, di scelta davanti, ma non si va mica tra un possibile e un altro possibile. E d'altronde ciò che si chiama un modernismo in poesia n'ha fatto quasi un'abitudine sistematica, a un punto che certe volte, quando si scorda, diciamo, di un'idea di suo progetto, non si face più che affari così meccanici che non producono più nulla. E d'altronde un lettore si la vede abbastanza fuori, che quello che legge o quello che sente la poesia, sente che la poesia lo lascia come non l'ha trovato. E giusto una rimarca in ciò che ti hai proposto, in questa idea di vilu e di rompitura, di continuità e di differenza tra ciò che si poteva fare tra gli anni 70 e oggi, quando tu presenti paesi ossessionali e poesia di Agurtalina, mi va di pensare a una poesia di Antera Murocchi, che è di 70 e che scrive tanto in un modo prescrittivo. Penso da udioso all'aperto. Da udioso all'aperto, ben a dire che poesia quanto meno magnifica, che c'era stata data d'altronde a Iago Mutieri, ha tenuto un due di studi corsi all'epoca, negli anni 80 di sicuro. E da udioso all'aperto principia con una poesia assistata, rimata, e poi finisce in versi sciolti da udioso all'aperto a forma, tocca o vento a un momento dato, ma ferma quantunque nello stesso poema un modo sitantesco prescrittivo. Invece che qui passi presentando e facendo unità tra paesi ossessionali e poesia curtalina, da un modo macroscopico di rapporto al logo, paesi ossessionali, che d'altronde è l'ultimo disco di Badridia, Istanbul, Barcellona, Napoli, eccetera, viaggia in continuità di paesi ossessionali con canto. E a Curtalina, chi scrive una modernità, ma chi finalmente può cascare senz'altro in della trappola di un mantenimento. Ricordi, babà, e ci siamo. E dunque, in più riesce, quantunque a Sonia Moretti, a rigarci una raccolta magnifica, diviziosa e piena d'accenni di modernità così, e con quest'onda, con piccoli momenti così tra caccia, natura, ma in un cortile finalmente. E da udioso all'aperto veniamo su passaggio tra un modo prescrittivo di Usitanta e un modo completamente liberato di 2000 oggi, che non si pone mica questa questione oggi della prescrizione, ma che viaggia verso poetico di modo tanto veramente sciolto di ogni prescrizione per rapporto al progetto poetico. È proprio interessante questo titolo qui. Io volevo rimanere appena nata ciò che si è ammintato prima a proposito di un poema di Fusina e di l'evoluzione
di un scrittore lo stesso e che va, secondo ciò che tu ci hai detto, che va, diciamo, verso una poesia in due più tradizionale, parte da qualcosa che è assai rompido a quella tradizione e a poco si avvicina. Questa penso che tutto ognuno che ha provato a scrivere qualche poema a un momento dato, in queste qui, l'ha risentuta come una pressione positiva, a parte del tempo, dell'ambiente e soprattutto per via di, a un momento dato, la presenza di poesia cantata, di un canto. Un canto a un momento dato è stato quasi, diciamo, un veicolo solo di poesia. E questa mica solo in della tradizione, dopo u 70 e con giusto appunto a sperdere di idee nante musiche e in più se musiche interpretate da collettivi. Dunque è capita che a un momento dato è diventato un modello che anche al di là, diciamo, della volontà di ognuno, della scelta di ognuno, si è imposto. Ma quando lo si dice che lo si è imposto, non vuole mica dire che è stata un'alienazione alla libertà. Sentiamoci bene. Di non una maniera di fare un dialogo questa, perché una delle cause dell'apparizione, della faccata poesia, di un scritto di uno, di no a volontà di Dio, a volontà di far passare, a volontà spesso di liberarsi di qualcosa che dia anche un'angoscia. E spesso quando l'uomo vuole liberarsi dall'angoscia, la più bella maniera è di parlare a quel che sia. E così c'è verità o illusione, la possibilità di avere un linguaggio comune, con un'esperienza individuale, di avere un linguaggio comune. Io è ciò che risento assai, allora mica in canto, ma in ciò che tu hai detto prima di Astonda, Astonda su momento così. Ho risento assai e per questo che ho provato spesso a scrivere a parte di ciò che tu chiami una storia. Che dire una storia di a tempo un momento prediletto, un momento angoscioso perché si sa che ha avuto un principio che non si è mica inteso, ma si sa che lui avrà una fine e questa fine è improbabile, non si può mica sapere quando la compierà. C'è che da vedere quando quello che scrive, se lui vuole essere sincero, sa che gli dispiace di mettere un punto finale. Sa che gli dispiace, perché un momento che lui scrive è un momento in cui il tempo gli ha peso. E l'ha peso e d'altronde ciò che si vede quando si fa il paragone tra suo modo di scrivere e poi dopo ciò che ci passa per un capo quando noi dormiamo o che noi siamo quasi addormentati. C'è un momento, un stato che spesso abbiamo l'agio anche di bisacci, di svegliarci completamente per scrivere ciò che ci viene in capo, perché abbiamo esperienza di, penso a questo ci vuole che lo ritengo, perché domani mattina quando sarà già sveglio la già scrive. E si sa che siamo si besa mica subito, o l'indomani è impossibile quando si sveglia. E dunque la poesia
mi si pare che la sia a tempo un piacere tanto e per questo che la mi faceva a me. E allo stesso tempo un castigo da tanto perché chi ha esperienza definitiva di avvenitudine di l'uomo di sicuro, ma anche di personalità che prova a costruire tutti i giorni e che mi scappa, che mi fugge a ogni momento. Dunque, a storia è questo. Allora siamo obbligati a concludere, così no siamo incapaci a voltare. A Petrusanta, non abbiamo più tutte le questioni in la tua investigazione qui non hai mica parlato di stili, tra il filo e la rompitura, l'evoluzione della poesia verso chi è finalmente, che criteri hai visto par rapport ai discorsi generali che ci sono nella poesia. Non so mica perdita di immagine, allontananza di metafora, staccatura da un lirismo, tutto questo è roba quantunque che si va a citare nella poesia francese da poi una trentina d'anni e che da più o meno non so mica se li sono giunti fino alla lingua corsa o allora manteniamo un filo. Beh, sa rompitura finalmente, forse non abbiamo mica proprio parlato da un punto di vista mica di contenuti, ma di un partito preso di poesia d'oggi. Forse hai qualcosa da dire in investigazioni antologiche. È vero che su appena brusai a poesia, non l'ho mica letto, per quelli che scrivono un corso, per quelli che scrivono un francese c'è di più. Mi scappa un nome, bon, c'è Migozzi che scrive assai così, c'è non mi ricordo più il suo nome, c'è Graziani e di Nucci, Renucci. Dopo, come mi pare che ma che ne avevamo forse fatto una scelta in tutto ciò che si è proposto a Stro e che oggi infine la poesia oggi mi pare che la tiene un rapporto istanziale con l'irisimo quantunque. Allora, forse la poesia che si chiameria moderna, forse, perché se non andiamo a cercare, non lo so io, certi poemi forse di ristori, eccetera, eccetera, c'è un lirisimo, ma forse non è mica un lirisimo come un sfogo di un sintimo intimo, ecco, ma di piuttosto un lirismo che specchieria, non lo so, un qualcosa di collettivo. Boh. C'è di nuovo forse l'attenzione portata a parola, allora, forse non si può mica, forse a parola giusta, ma in tutti i casi a parola penuccia spugliata, ecco. Ma a tempo come avvicinarsi a un registro, un tono così che si incammina di avere una semplicità che non è mica semplice, ecco. A volte se lo giuro, perché è vero che non abbiamo mica parlato di a poesia che si dice tradizionale, perché c'è di noi questa rivendicazione qui, è una poesia che viene dall'oralità, c'è di noi un'evoluzione, pur se la c'è sempre come una tonalità penuccia nostalgica nel senso
nel senso più pessimo, di un rammarico assoluto, di qualcosa che sparisce e non volta più, o che per sparisce. C'è comunque una spicanza, pur se la tematica è sempre la stessa. Si vede attraverso di mettiamo, vogliamo rispondere. Ecco. Vogliamo rispondere come le applicato a di mettiamo in ambiente pedagogico, con le voci. Ecco. E poi ci sono tutta la poesia di Nuzzi Dell'Esco che da poi a Rocchi, comunque chi ha spampanato, chi si è sviluppato assai, si pochi tempi. E d'altronde nell'antologia abbiamo fatto così, abbiamo considerato che il canto era in una forma poetica, pur se lì è stata scantata da altre antologie di poesia, dicendo che c'è una spicanza tra ciò che è canzone e ciò che è poesia, perché qui non c'è mica gli stessi usi di Amadina, di Aviura, eccetera, eccetera. Ma ci vorrei forse ancora a studiare l'uso di ciò che noi chiamiamo Amadina poetica, nella poesia oggi. Sarà sempre qualcosa un arnese ammanito o sarà qualcosa di denunciato? Perché certi poeti altro dicono appunto che Amadina non è che illusione, dunque vale un ciuccio di forza da allontanarsi. Dico, ecco, non che cioè. E poi dopo c'è la questione, diciamo, della sacralizzazione di un genere. Si sa bene che a tutte le epoche siamo campiamo in un ambiente che è quello in cui le influenze, posto che hai posto la questione prima, le influenze vengono in bella parte in noi dalla nostra formazione intellettuale, dalla nostra formazione scolare, e dunque siamo a boulé, siamo fatti dalle nostre referenze scolari, dai nostri studi. E allora si vedeva che negli studi francesi, ai secoli che si sono così seguitati, non sono mica stati gli stessi generi che sono stati, diciamo, presentati come un genere maggiore. E oggi siamo a una situazione in cui un genere maggiore da poi a fine, da poi al principio del XX secolo, il romanzo è stato diciamo, ripigliato e rimesso appena più sotto, giusto appunto da una regolata poesia. Ma se lo si pensa al XIX secolo, si vede che il XIX secolo francese è dominato per più dalla poesia romantica e che più in là, se lo si ricorda al secolo prima, si vede che è il teatro che è un genere maggiore. E ci vuole regolare per sopra il XVI secolo per ritrovare una poesia, diciamo una poesia popolare, quella dell'età di mezzo. E chiaramente tocca, quando si guarda l'antichità, si vede che l'antichità è lasciata da mondo a un momento dato e dopo è ripigliata per ragioni che sono a tempo, diciamo, intellettuale, letterarie, ma anche politiche. C'è bisogno di avere un'antichità, di avere l'antichi e si va a cercare di questi. Ed è per questo che a Corsica mi si pare ha questa situazione appena particolare, di essere piuttosto orientata tradizionalmente da una dicitura poetica, ma mica una dicitura poetica come lo si intende in altro. Dunque, per conto mio, devo dare un mio parere, posto che tu mi domandi, dice radio che è per così, non ci vuole mica, ci vuole pigliare tutto, esattamente come lo si piglia tutti i luoghi.
sapendo che manco il luogo è proprio suo.